Dice oh è Natale, dico eh beh è certo che è Natale, dice vabbè ma che non gli fai l'auguri? Dico eh certo che ho fatto gli auguri, faccio gli auguri a tutti, eh ma a Capriollipud? Eh certo faccio pure gli auguri a Capriollipud di un ottimo Natale e felice anno nuovo Dice ma che sei scemo, Capriollipud fa 25 anni e tu non gli fai gli auguri? Fa la faccia, 25 anni e come se li porta bene? Auguri Pascal, auguri Capriollipud